Buongiorno a tutti e bentornati a Val Grande. Oggi sono qua, sono uscita da quello che è il mio regno, e vale a dire sono uscita dalla cucina e sono venuta a sbirciare perché all'interno della nostra azienda stanno sostituendo i pannelli dell'impianto fotovoltaico. Sì, perché il nostro impegno vuole continuare nel tempo, vogliamo continuare ad utilizzare e attingere da fonti di energie alternative, per cui i pannelli che ormai avevano sopraggiunto l'età, diciamo, per un massimo efficientamento, i pannelli saranno sostituiti. E tutto questo avviene ovviamente nell'ottica della grandissima sicurezza per quello che riguarda le nostre lavorazioni, quella sicurezza che noi cerchiamo di applicare anche negli atteggiamenti e nei comportamenti che abbiamo in cucina quando prepariamo i nostri piatti. Quindi attenzione massima alla provenienza di tutti i prodotti che noi utilizziamo e attenzione massima anche alle procedure di preparazione dei nostri piatti, che per questo fine settimana saranno all'insegna della tradizione, quindi andremo a proporre i bigoli con i ragù di corte oppure le fettuccine con un condimento a base di funghi. In alternativa poi altri condimenti con la zucca, che è proprio proveniente dal nostro orto. A chiudere i nostri pranzi poi ci saranno i dolci realizzati da noi, come in questo periodo la torta di mele con la farina integrale oppure la millefoglie classica dei classici dei dolci qui a Val Grande. Se siete curiosi di assaggiare le nostre preparazioni, io vi invito a venirci a trovare e lo potrete fare sempre con la solita modalità, quindi prenotando il vostro tavolo. Dove lo dovete prenotare il tavolo? Attraverso i contatti che troverete tra le pagine social dove noi siamo presenti o tra le pagine del nostro sito. Per il momento io continuo la mia attività, e meglio dire continuo anche a sbirciare le attività degli altri, e vi auguro una buona settimana. Ciao!